E il Lander Vinto il rimpallo Da destro, c'è mezzo Falletti Destro, destro, va da Falletti Che fa 2 a 0 Bologna La gioia di Falletti Assisti destro Qui bravo a servire il pallone a Falletti Da lì Falletti, francamente non può sbagliare Destro va a saltare Il rimpallo vinto da Falletti Con destro che si presenta davanti a Perine Serve Falletti Trova la prima gioia in Serie A Team Cesar Falletti L'anno scorso a Terni Quest'anno tanti problemi fisici Può essere il gol della rinascita per lui Bologna 2 0 a 0 Grazie mille Grazie a tutti.